figlia dell'attore Renzo Ricci e dell'attrice Margherita Bagni. Dopo la separazione dei genitori trascorre l'infanzia con la nonna paterna Adolfa Ciapini. A Firenze, ritornando a Viareggio solo d'estate, ospite dei nonni materni, a 17 anni lascia gli studi e si trasferisce a Roma per entrare alla Reggia Accademia d'Arte. Drammatica, che nel dopoguerra prenderà il nome dal fondatore Silvio D'Amico. Nel 1941, incontra all'Accademia un prestante attore. Di padre tedesco e madre pisana, Vittorio Gasman. Nel 1943 i due si innamorano. Terminati i corsi, si ritrovano nella stessa compagnia teatrale. Quella di Laura Adani, finendo per sposarsi il 12 aprile 1944. Dall'Unione, che terminerà nel 1952, nascerà nel 1945 la figlia Paola. Si legherà per dieci anni al regista Francesco Rosi e avrà un'altra figlia Francesca morta. Tragicamente nel 1969, muore a Roma il 16 aprile 1976. A soli 51 anni dopo una lunga malattia.